I tuoi occhi Sono chiusi, ma si agitano Io voglio solo te E nessun altro tra di noi Sognami E io sognerò te Io voglio fare dei progetti con te E questo dolore che mi ammazza Lei ha visto qualcosa, ha sentito qualcosa Gli ho detto che non ricordo nulla Ma ammettiamo pure che lo condannino Poi che succede? Che voglio avere E per questo mi vendicherò Sette, otto anni Per la vita di un angelo Che giustizia è questa? Mi pareva, ma non è così Non so che pensi a me, come io penso a te Sei tornata Anche se sei lontano Sei vicino al mio petto Ci può essere anche il perdono Il sole nero Dal 15 giugno al cinema Io voglio solo te E nessun altro tra di noi Io voglio fare dei progetti con te Lui ha visto qualcosa, ha sentito qualcosa Le ho detto che non ricordo nulla Sette, otto anni se li fate, sicuro? Sette, otto anni Per la vita di un angelo Ci può essere anche il perdono Il sole nero Dal 15 giugno al cinema Io voglio solo te E nessun altro tra di noi Voglio fare dei progetti con te Sette, otto anni se li fate, sicuro? Sette, otto anni Ci può essere anche il perdono Il sole nero Il sole nero Grazie a tutti